Cucu, avigliacco Corri Forest Deficiente Pervertito da non credersi Coniglietto lo dice a qualcun altro Ha fatto pure cagare sotto Ecco beh, e beh Ha, ha Come ti senti? Uno splendore Tieni Dovresti mangiare So che hai fame Sei rimasta qui un bel po' Che cos'è? È cervo Con contorno di carne umana? No No, te lo giuro È solo cervo Sei un cazzo di animale Un giudizio un po' affrettato Visto che voi avete ucciso Quante persone? Non ci hanno dato scelta E pensi che noi l'abbiamo? Vero? Uccidi Per sopravvivere Anche noi Dobbiamo preoccuparci dei nostri Con ogni mezzo necessario E quindi ora? Mi taglierai in tanti piccoli pezzettini? Preferirei di no Dimmi il tuo nome Sono stronzo patetico Al contrario Sono stato Piuttosto onesto con te Ora penso sia il tuo turno È l'unico modo per convincere gli altri Convincerli di cosa? Che puoi cambiare idea Hai cuore Sei leale E sei speciale Stupida Mocciosa Così mi rendi sempre più difficile Tenerti in vita Cosa dovrei dire agli altri adesso? Ellie Cosa? Di loro che Ellie è la ragazzina che Si è rotto un dito Stronzo Come avevi detto? Piccoli pezzettini Ci vediamo domani Ellie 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 Perfetto Siamo Joel Ma stiamoci di nuovo a preoccupare per i coltelli Purtroppo Ellie si è fatta acchiappare C'è l'ha acchiappata Dobbiamo andarla a salvare Perché quel maniaco Brutto maniaco Come altro Purtroppo adesso è debole Non lo so se uscire dalla porta lì Conviene Dato che Da lì stanno maledetti banditi Mi metti il caso che ci sono ancora Ellie Madonna Mi hanno fatto cagare so Inoltre sta nevicando forte Non si può entrare in queste case Non so Per prendere delle risorse Oh che cruce No Eh? Dove? O muovi do fuoco No? Ma sempre quando sto ben mirato Stato certo Ah Io ricordavo come se fossero perforanti Attena a quel paese Eh vai Che cecchino eh Piace Ah mo c'hanno paura Beccherò qualcuno? No Non ho beccato nessuno Cucu Becca di questo C'havete paura eh No No Qua sarebbe andata bene Dove Dio Mannaggia Stavano tutti raggruppati Prendiamolo Corri forest Corri forest No L'ho mancato Ma questi c'hanno proprio paura eh So di cacazotto Buongiorno Bella brustoliti Chiappe Abrustolite Me le faccio io Ma So bravissimo Vengo con i miei battoni Mi faccio un sedere tanto Prendi Conno No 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 Grazie La scuola Fabio Lucy Sosa Volano capire con che hanno a che fare Questi secondo me vanno a filmare Tu aspetta qui Ora La ragazza Dimmi è viva Che ragazza Non so di nessuna ragazza Cazzo Guardami Te lo stacco questo ragazzo di ginocchio La ragazza Viva È il nuovo giocattolo di David Dove? In città In città Ora me lo indichi sulla mappa E sarà meglio che sia lo stesso posto che dice il tuo amico Segnalo È lì cazzo Puoi controllare Chiedilo a lui Chieditelo Te lo dirà Non sto mettendo Vaffanculo cazzo Ti ha detto quello che volevi Non so niente di più Ok va bene Mi credo Non aspetta questa Sveglia sveglia Forza Lasciami Dai Basta Smettila Ti avevo avvertita Sono infetta Sono infetta Davvero E ora anche tu Guarda lì Tirami sulla manica Guarda lì Starò al tuo gioco Come che hai detto Tutto accade per un motivo Vero Che cazzo è quello Ormai si sarebbe trasformata Non è vero A me sembra più che vero cazzo Ah divertentissimo Veramente No Via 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 Veloce veloce Via Mannaggia Quello ci stava sparando Quel maniaco Stupido pervertito Da non credersi No Sarà meglio muoversi Datemi delle robe Comunque fortunatamente Possiamo fare tutti sti giri All'intenzione Possiamo anche non ammazzarli tutti Sì grande Sì che suono le campane No se no non lo ammazzo Tanto serve ammazzarli tutti Non è necessario Ammiancino digerato Sì che suono le campane Ma cazzo Ah no Devo fare quadrato Quadrato poi Guardami le spalle No Ai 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 Maledetta Adio Ma no Di girare Se posso medicarmi Non è bello che l'ha detto Nel frattempo che Alzzava quello Comunque io l'ho sempre ritenuto Affascinante Lo stealth Troppo bello Ammiancino Se sai farlo per bene In questo caso E' andata la madre O la bicicletta Adesso l'ha fatto bene No vabbè ciao Tu puoi vivere Kaminakus Ma io ve l'ho detto Che questi sbucano Come margherite La differenza fra Joel Ed Ellie Che Ellie Non riesce a Spaccare la testa Qualcuno Con il mattone Per esempio Perché io l'ho preso Un po' di volte Il mattone Ma non me lo faceva Utilizzare in quel modo Lei può soltanto Lanciarle le cose Vabbè le bottiglie Si lanciano e basta Però I mattoni Si possono anche Possiamo anche Utilizzarli Almeno con Joel Per spaccare la testa Qualcuno Certo Non è una delle cose Più belle da dire Ma Possiamo entrare Anche da lì Ma vabbè Entriamo qui Ci siamo Non credo Ci sia qualcuno Qui dentro Anche se stavano a cucinare qua Ah Ma così in padella Come mai ce li stanno dando Così a bizzeffe Di medikit Che è tutto sto rumore Perché stanno impiati per terra Tutti scassati poi L'altro me Cioè Già ne ho trovati tre In così poco tempo La cosa mi puzza Tutti rotti qua i piatti Che razza di camerieri Avete voi Oh Perché mo' inizia a tossire Come dire che dobbiamo Fare qualcosa con lui Dobbiamo uccidere Come hai fatto Eh come ho fatto Non lo so Boh Vabbè Sono bravi Non importa Non puoi scappare Vuoi uscire Vieni a prendere le chiavi No non abbiamo Perché non abbiamo i mattoni Che ne sa Devo trovare quelle chiavi No Che c'hai Scommetto che quei cosi Se li Se li calpestiamo Forse quelli fanno rumore E potrebbe sentire Messe in crisi la mia fede Temole Primo colpo Sei stata in gamba piccola Andrà tutto bene Chiamalo bene Adios Calmo Con quella Con quell'arnese No mi ha bloccato il muro M'ha bloccato il muro Maledetto muro Io Ecco perché Io odio tutti i muri Le mura Via Bravo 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 Chiamalo bra Da cus Vabbè ma come si fa Ma questo mi ha visto Ti prendo e ti stacco Con il lieto Lo dice a qualcun altro Sta crollando Mio da qui No mi sono fatto sentire di nuovo Mangia sti piatti Ma che ansia No da là non posso passare No vabbè dai era perfetto Era perfetto Maledetta No questo lo odio Questa parte Ecco Questa ultima parte È bella complicata Bisogna studiarselo bene Ma quel brutto maniaco Dov'è Oh T'ho visto Finalmente Madonna che c'è voluta Anzi a me Fate questo Oralia sto sudando Ma seriamente Di gelati Addio Eccola che arriva Eccolo che arriva Potente Brutto Deficiente Lo chiamavano il matador Ma tirala tu fuori Beccato Rimani così Rimani così Eh no Ma dai Ma te ne ha quel paese Mi avete stufato Qua però mi devo medicare Perché Sto messo parecchio male Però è stato un bello scontro Certo Andato un po' Per fatti i suoi Ma Non sono cavata Ue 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 Mannaggia a te No io me ne vado Ciao Mattene a quel paese Ah Che fai scappi A vigliacco Ciao Addio Scappano pure Ma proprio con carne Andiamo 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 Oh E' lo zaino di Ellie Eh si Zaino di Ellie Ma quanto è bello No vabbè ma questi sono come a quelli che abbiamo incontrato a Pittsburgh Ma corri vattene perché va così lento All'improvviso si è dato la carica Usciamo No sta andando tutto a fuoco Che fortuna se non svegliare tutti e due insieme Prendiamo E massacriamo Ci metti passione A rendersi va bene Non vergognarti Beh non è il mio forte Quella parola non sta nel mio vocabolario Non è il tuo stile Puoi provare a supplicarmi Ancuno Penso di conoscermi Ascoltami bene Tu non hai idea Di che cosa sono capace Allì Basta Basta Non toccarmi E' tutto ok Sono io Sono io Guardami Guardami Sono io Ha cercato di È tutto ok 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 È un po' È tutto ok È tutto ok È reality